Non sospetta nulla. Non è proprio di buon umore oggi. Ragazzi. Taci, idiota. Stai al tuo posto. Piuttosto, perché ci ha convocato? Io dovrei anche lavorare. Se mi salta la copertura, sono cazzi suoi. E nostri pure. Tranquillo, Sei sempre troppo agitato. Sono i numeri e i soldi che ti fanno agitare. Poi se ti agiti, mi agito anch'io. E se mi agito io... Non agitiamoci, ok? Frankie! Il buon Jack non mi fa agitare, tu invece mi innervosisci. Stai più attento, ok? Quindi perché siamo tutti qui? Brava la mia Tara! Perché siamo qui? Perché? Bravi miei ragazzi! Come va, Pete? Mangiato la pappina di mamma stamattina? E tu, Al? Hai mucchiato qualche troietta ieri sera? Bene! Almeno so perché siamo qui. Il grande capo oggi ne ha una per tutti, eh? Su, Al, rilassati. Jack? Buoni ragazzi! Avanti, Al. Sì, mi siedo un cazzo! Tu sei fuori di testa! Grazie, Jack. È divertente, sapete? Siete così... Mamma mia, cosa siete voi? Dei geni del male, dei fottuti geni del cazzo! E io vi adoro per questo. Però... Attenzione! Me la volete mettere nel culo, eh? Sica! Pensate che io sono pessimo, eh? Ma vi dà da mangiare, e se sono seduto qui oggi, è perché sono 100 passi sopra di voi. Brutti idioti pezzetti. Avanti. So che c'è una talpa tra di noi. Parlate. Prima che le spari un colpo in testa. Avrebbe dovuto pensarci due volte prima di fottermi la merda. Al, di la verità, sei tu quello che sparisce sempre con la scusa del vado a investire questi soldi all'isola di sto cazzo. Dillo, sei tu. Ti faccio fottere da te, sai? Ma stai zitto, tu che non sai nemmeno parlare. Io e il capo ci conosciamo da una vita e se non fosse per me non avremmo avuto tutte queste soffiate. Frankie, da bravo, renditi utile. Sì, sì, vado. Ma che diamine, Frankie, vuoi squalcirmi sto cazzo di vestito? È roba di classe, mica le porcherie sintetiche che hai tu. Jack, per favore, vai con questo idiota prima che gli spari un colpo in testa. Dov'è Jack? Capo, il solito. Culo. Cazzo di drogato di merda. Fanculo! Visto, ragazzi? Perché agitarsi? Avanti. Venite a vedere sto pezzo di merda. Venite, cazzo! È l'onore, mio fedele amico. Ma fregato! Non volevo. Mi hanno costretto. Sono entrati fin dentro casa. Diglielo che non c'è nulla, però. Avanti, dai! Ciao! Porta via sto stronzo e poi vattene a casa. Anche tu, Al. Andate tutti via. Fanculo. Cazzo. Via! Ti uccido, brutta puttana. Ti uccido. Vi state sbagliando. Avanti. Taci! Sei una puttana del cazzo.
quanto mi secca ucciderti. Scopi come una cagna rapata, cazzo. Perché mi hai voluto fregare? Ora mi toccherà spappolarti questo bel faccino, altrimenti mi prenderanno per un senza palle. Tony, avanti, sono sempre io, ti stai sbagliando. Anzi, quello che non sai è che io ho lavorato per te. Pensi che ti ho fregato, ma il compenso è sempre stato tu. Guardami, Tony. Ti posso portare qui quello che ho organizzato tutto. Non mi sono fatta fregare da lui, sai. Avrei dato tutto a te. Sai che ti amo. Bocconcino mio. Sei solo una puttana, l'ho sempre saputo. Ma avanti. Dimmi un po'. Chi sarebbe questo? Fammi fare una telefonata e te lo porto qui. Allora, sto cazzo di telefono? Amore, ciao. È andato tutto bene. Vieni al capannone fuori città. Visto, Tony. Dice che è già qui. Sei stata brava. Ci sarei cascato anch'io. Per questa volta ti risparmio. Ma da una morte dolorosa.